Ciao Alessio, roommate. Oggi parleremo del terzo brano di Roots, Feed Me. Vi propongo il playthrough del brano, facendovi vedere la differenza con cui viene suonato dal vivo. Nella descrizione qui sotto vi lascio i soliti link per la narrazione e per gli ulteriori playthrough della chitarra e del basso. Se avete piacere, mettete un like a questo video e andate a iscrivervi sulla nostra pagina cliccando, azionando la solita campanellina. Ora vi lascio al suonato e ci vediamo tra un po' per le spiegazioni. Il brano in questione parla del nostro peccato preferito, la gola. È stato molto divertente suonarlo perché quasi tutto il brano è caratterizzato da queste note swingate. Sulle tre note circensi dell'intro l'ho inserito accentuando con la cassa le note portanti della chitarra. La strofa e il bridge tornano a seguire le note del basso e della chitarra. Nel ritornello ho replicato nuovamente l'idea dello swing, aggiungendo una piccola sincope sull'arrangiamento. L'ostinato viene ripreso nello special, ma ora accompagnato da una samba, con piccole note di botte risposta tra rullante e chitarra. Gli ultimi 8 secondi del brano sono caratterizzati da una rullata che vuole creare l'atmosfera adeguata per il lancio di un clown dal cannone. Non male come idea.
I fusti che ho usato in questo brano ve li ho già spiegati in Path of the Sinner e i piatti invece in Second One, quindi se avete voglia di approfondire andate a vedere gli scorsi video. Per il resto, abbiamo centrato l'obiettivo? A quale sonorità circense a cui ci siamo tanto ispirati? Scrivetemelo qua sotto. Ciao, alla prossima.